il galletto carletto vi racconto la storia di galletto carletto ecco galletto carletto questa è la ghianda ecco il cavallo corallo ecco gatto matto ecco pecora cora ecco lupo fufu il galletto carletto abita nella fattoria un giorno decide di esplorare il mondo cammina e cammina tutta un tratto una ghianda cade e cade sulla testa del galletto carletto ai che cosa succede che cosa succede o no il cielo cade il cielo cade cavallo corallo cavallo corallo vieni qui che cosa succede che cosa succede il cielo cade il cielo cade che cosa facciamo o no dobbiamo parlare con gatto matto gatto matto gatto matto vieni qui che cosa succede che cosa succede il cielo cade il cielo cade che cosa facciamo o no dobbiamo parlare con che cosa succede che cosa succede che cosa succede che cosa succede il cielo cade il cielo cade che cosa facciamo tutta un tratto arriva il lupo fufu tutto bene amici miei andiamo tutti nella mia tana venite con me il cielo non cade laggiù tutti gli animali camminano con il lupo fufu il lupo fufu entra nella tana ma tutta un tratto cade una ghianda il galletto carletto ha paura oh oh che cos'è è solo una ghianda il cielo non cade amici che sciocco allora non restiamo qui torniamo alla fattoria adesso che cosa succede rimanete tutti qui con me lo voglio tutto un tratto la ghianda cade sulla testa del lupo fufu oh no oh no il cielo cade il cielo cade il lupo fufu entra nella tana fine